Sono tornate anche questa mattina le forze dell'ordine a compiere un sopralluogo nel giardino della scuola materna Fogazzaro, dove ieri alcuni bimbi durante la ricreazione hanno ritrovato e raccolto una siringa usata nei pressi della siepe di recinzione. I carabinieri oggi si sono fatti accompagnare nel punto esatto del ritrovamento dalle maestre, che ieri, appena saputa la notizia, avevano immediatamente lanciato l'allarme. Non è stato chiarito se la siringa usata sia stata lanciata dall'esterno o che sia stata abbandonata da tossicodipendenti che durante la notte cercano luoghi appartati dove drogarsi. Fortunatamente nessuno si è ferito, ma nella scuola si sono precipitati gli agenti di polizia locale e i tecnici AMCPS di AIM Ambiente. L'area è stata perlustrata e bonificata, delimitando l'intera siepe con un nastro di plastica. Un primo intervento minimo che però non basta per i genitori, che chiedono ben altro. Non credo, sia una protezione sufficiente, soprattutto per dei bambini dai 3 ai 6 anni, e chiediamo di avere delle risposte da parte dell'amministrazione e di appunto accentuare ovviamente la parte della sicurezza, quindi con delle telecamere, innalzare le protezioni affinché i nostri figli, che sia in questo asilo o in qualsiasi altro asilo, noi come genitori riusciamo a portare i nostri figli in tranquillità e in serenità, andandoceli a prendere senza avere queste tipologie di problematiche di gravità.